La mamma, l'amica più sincera, di Paolo Portas. Dedica a tutte le madri che con uno sguardo sanno guarire, con un abbraccio sanno guidare e con un silenzio sanno amare. La mamma, l'amica più sincera, è un canto d'amore filiale, nato dal bisogno di dire grazie a quella presenza che accompagna la vita, con passo lieve e forza immensa. In questi versi si intrecciano ricordi, dolcezza, gratitudine e quella luce che solo una madre sa donare. La canzone scorre come un dialogo intimo, il figlio che guarda il volto della madre e ritrova il paradiso, che sente nel suo abbraccio un balsamo, che nel suo sguardo vede dissolversi ogni paura. È un inno alla mano che rialza, alla voce che consola, alla presenza che non abbandona. Questa composizione vuole essere un abbraccio musicale, un grazie che non si esaurisce, un canto che vola anche quando la voce si fa fioca. È una dichiarazione d'amore limpida, sincera, senza tempo. La poesia. Quando vedo il tuo viso, non è un sogno, è il paradiso. Quando mi stai accanto, nel cuore mi si accende il canto. Le tue parole sciolgono ogni sera amara. Mamma, Presenza dolce che mai si allontana. La tua felicità riempie il mio cuore, e questo è il dono più grande del tuo amore. Vorrei essere degno di percorrere il tuo destino, con te dolce compagna, quando mi stai vicino. Mamma, per te vola il mio canto, anche quando la voce si fa fioca. La tua parola mi consola tanto, e il cielo si apre, l'anima si inonda di gioia. Se inciampo nella vita e perdo la mia via, tu sei la mano che rialza e dà energia. Nel tuo abbraccio sento il tuo calore, dolce balsamo che cura il mio amore. Mentre il tempo passa lieve e vero, tu resti il mio rifugio più sincero. Nel tuo sguardo ogni paura svanisce. Mamma, sei il mio vanto, il mio cuore fiorisce. nota d'autore. Ho scritto questa canzone lasciando parlare il cuore, senza filtri e senza artifici. Ogni verso nasce da un sentimento vero, la gratitudine per quella figura che nella mia vita è stata rifugio, guida, calore e destino. Ho voluto raccontare la mamma non come un'icona lontana, ma come una presenza viva, un'amica sincera che consola, sostiene, illumina. Le parole sono venute da sole, come se fossero già lì, pronte a diventare musica. Se questa canzone riuscirà a far vibrare un ricordo, a far nascere un sorriso, o anche solo a far sentire una mamma amata, allora avrà compiuto il suo cammino. Ringraziamenti a mia madre per l'amore che non ha bisogno di parole, per la forza che ha saputo donarmi, per ogni sguardo che ha sciolto le mie paure e per ogni abbraccio che ha rimesso in ordine il mio mondo. A chi leggerà o ascolterà questa canzone, perché possa ritrovare nei suoi versi un ricordo, una carezza, un frammento di luce che appartiene a tutte le madri del mondo. A me stesso, per il coraggio di mettere in musica i sentimenti, per aver dato voce a ciò che spesso resta taciuto, per aver camminato dentro questa emozione senza paura di lasciarmi